Caro comandatore, com'è fatto ad affermarsi nella vita? Eh, caro lei, il segreto è uno solo! Dinamismo, squadra si bisogna! Io, molestamente nel mio piccolo, anzi, nel mio grosso, ho fatto di tutto! Ho fatto anche il bagnino! Ma che bagnino? Ero il principe dei bagnini! Devo dire un rossalto, io ho un po' stretto di vita! Su, Ani! Mazze e bastoni! Sveglia, sveglia! Il sole è alto, la marea cala e la vita cresce! Dai, dai, sistemiamo gli ombrenoni! Subito, capo! Uè, cosa fai lì sotto? Ti sembra questa l'ora di fare le sabbiature? Sveglia! Su! Maestro, il sub la stanno aspettando! Vengo subito! Sveglia, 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 sveglia! Ah, Titi! Maschera! Aria! Tu fa sì! L'estero si tuffa! Ah, quello lì è mica un subacqueo! Quello lì è un sub vino! Sua moglie non lo lascia bere e allora lui si arrangia come può! Eh? Tretto! Gino! Mi apre la sbraio? Vengo! Senta e mi chiude l'ombrellone! Subito, signora! Venga subito! Ti amo, ti amo, ti amo! Mi porto il pattino! Comento! Ciao, comorino! Ciao, comorino! Bagnino, mi porta un secchio d'acqua! Comento! Ciao! Gino, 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 ma insomma mi pulisci questo materassino? Subito, signora, rinchimuzzi, vengo subito! Ti amo, ti amo, ti amo, ti amo, ti amo, ti amo! Ma come fai a resistere? Dove la trovi tutta quell'energia? Mo, bene, mo, facile! Movimento, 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 movimento! Mo, vil! Sì, la maglieria Mo, vil è confortevole! Perché è climatizzante e protegge il corpo dagli svalzi di temperatura! È confortevole! Perché è morbida e calda e svolge un benefico massaggio triboelettrico! Mo, vil è la maglieria della salute! Si lava soltanto in acqua fredda, asciuga rapidamente anche in casa e non si deve stirare! Mo, vil, ai prezzi 1962 e in vendita nei negozi con questa insegna! E solo nelle farmacie Reumovil, coadiuvante antireumatico! Un prodotto Polimer Montecatini!